E' quello il tempo da battere, c'è il terzo, dietro Sebastian Vettel che arriva adesso sul traguardo, Sebastian Vettel, pole position, pole position, pole position, Sebastian Vettel, pole position, da numero uno, da numero uno, un grande Sebastian Vettel, due decimi, riferati allo strepitoso Lewis Hamilton, loro due hanno fatto la storia moderna.